Via, porta, andiamo, seguitemi Non ho calcolato la gamba Non ho calcolato la gamba Non ho calcolato la gamba Dobbiamo scendere di là Cazzo qua si è infognato di bestia Dobbiamo scendere di qua ma non so più E' per forza No perché è qua E' qua sotto ma c'è giù quella pianta lì che ha rotto le balle Dovevamo uscire qua Solo che c'è giù questa cazzo Va bene va bene anche qua Dai torniamo indietro bravo Vai è uguale Va bene anche di qua E' un po' più in piedi ma è uguale E' un po' più in piedi ma E' l'unico che c'è questo E' l'unico che c'è questo qua che taglia in alto E' un po' più in piedi ma non ce n'è altri E' l'unico taglia fuoco Ha proprio nella finita questo qua Vai giù piano eh Pauto vai giù piano qua eh Tieni il piede sul freno dietro sempre eh piano no così va bene nel senso non è un problema indietro il culo deve averlo sul fanalino sul fanalino dietro deve averlo e tieni il piede sul freno dietro e avanti lasciando correre pian pianino senza pinzare perché vedi che appena la tocchi ti cade là stai più indietro possibile accendila e non andare giù spento arriva la pianta e accendila arriva alla pianta bravo anche qua non pinzare troppo col davanti tieni sul piede dietro fai niente intanto sei arrivato ormai non è che indietro il culo indietro più possibile già il manubrio troppo avanti grazie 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 ora mi piace se va o Pifferi e su dritto qua che palle